padre prima di pensare alla festa pensa ai preparativi agli orari di lavoro che abbiamo offerto in sacrificio al focolare domestico i numerosi occhi tutti accesi per servirti le pentole di rame di smalto le pentole a pressione quelle di ceramica gli odori e i profumi delle carni macellate l'invocazione senza speranza delle erbe le attese degli affamati immagina per un momento padre il mercato con le sue variegate ricchezze il fascino di frutta appena raccolta l'opulenza della macelleria i polli esposti come ballerine a esporre la loro nudità le loro bellezze slave le carni macellate ancora fresche di coltello il loro vivo sangue a nuotare senza intoppi nel verde dell'erba e dell'onnipresente insalata greca e tutto questo insieme immaginalo alla tavola festiva prima della festa pensa padre il dubbio dell'ospite la sua ambivalenza sul menù e il breve periodo della degustazione immagina se vuoi il suo portafoglio le telefonate ansiose che stabiliscono il numero esatto dei commensali di tutto il mondo se le nostre case erano un po più grandi se il nostro portafoglio traboccava di amore se il nostro cuore poteva sopportare di soddisfare tutti gli affamati prima di immaginare la festa padre immagina i mezzi limitati nella loro prosperità finanziaria selezionare amici che si limitano da sé in frazioni di numeri decimali pensa alla caducità dell'esistenza la periodicità delle emozioni immagina i deficit per non dire altro dopo tutti quelli che condividono la comunione rispetto ai milioni che rimangono non partecipi immagina la scelta prima della festa e del doloroso rifiuto gli esami annuali le offerte le ricollocazioni le scuole notturne i premi le udienze e per la maggior parte le prove scritte e irripetibili immagina il numero chiuso degli ammessi e ammettilo dal momento che rimane ancora nella stessa tavola impossibile a condividere con te nega l'universalità dell'invito a pranzo e vieni a sederti nella nostra compagnia alza il bicchiere brinda al tintinio della tua giovinezza con la nostra giovane semilità e banchetta con noi come sempre le epiche concordate quelle limitate prelibatezze che non escludono e forse concorrono alla festa infinita della nostra fede in un solo dio che ci riconosce uno per uno attorno a questo tavolo che ci accomuna offrendoci il passaporto per via dell'allegria verso l'immortalità l'innegabile giovinezza dell'oggi padre